Si chiama Felicità d'Italia, paesaggio, arte, musica e cibo, il nuovo libro dello storico calabrese Piero Bevilacqua intervenuto alla Musmi di Catanzaro nell'ambito della quindicesima edizione del progetto Gutenberg senza confini. Il viaggio di Bevilacqua è affascinante, tra luoghi noti e poco esplorati, alla ricerca delle particolari interessanti da comunicare. Durante il suo percorso Bevilacqua è fatta app anche a Napoli, definita la città che canta per la nota musicalità della sua lingua. La lingua partenopea, così come la canzone, la parola e la maniera di vivere degli abitanti, ha affermato Bevilacqua. È di per sé sonora luogo di armonia, nata in una città segnata da un plurilinguismo derivante, da incontri e scontri tra esperienze del passato e da una vivacità tipica di quello che fu il periodo aragonese. Al fianco di Bevilacqua la dirigente scolastica del liceo classico Gallupi di Catanzaro Elena De Filippis, napoletana, che emozionandosi ed emozionando i presenti ha letto alcuni testi sulla sua città, del poeta Salvatore Di Giacomo, del cantante Pino Daniele e del regista Roberto De Simone. Lo spirito dei luoghi della città di Napoli, ha detto la De Filippis, è assolutamente unico. Si tratta delle voci dei vichi e dei quartieri, delle voci di dentro, come sosteneva Edoardo De Filippo. Una Napoli piena di presenze invisibili, specie tra la città di sopra e di sotto, i cosiddetti due piani di Napoli. Non c'è luogo, botteghe d'osteria, ha concluso la De Filippis, dove non risuoni la musica partenopea. Una città che canta, la mia, questa città è davvero una città canora. Non c'è dubbio, è un viaggio sulle nostre grandi tradizioni, sulla bellezza di questo paese, sui beni collettivi di cui dobbiamo ancora soffruire, dobbiamo avere la capacità di riviverli interamente, di proteggerli, di conservarli. Piero Bevilacqua giustamente dice che beni come le nostre città vanno riportati alla luce, vanno rivissuti, perché di questo è fatta la nostra felicità. Chi nasce e rinta sta città passa cantando tutta gioventù. Gli esce, gli esce sola, scannella imperatore, scannella mia d'argento che va alla quattrocento, non chiova, non chiova, che aggia e gli ammove, ammove lo grano, da mo' fino a dimana, gli esce sola.